Qui è dove il dolore ha trovato casa e il cuore non batte, si lamenta. Siamo in game. Siete appena usciti dalla tenda di Madame Iva e intorno a voi i vistani stanno continuando a gozzovigliare, bevendo, suonando musica folcloristica, danzando intorno al fuoco. C'è un signore anziano che fuma una pipa proprio davanti alle fiamme e con un bastone di legno ogni tanto rimette la brace al suo posto, il legno al suo posto. Ismark e Irina sono seduti uno vicino all'altro su due tronchi diversi. Intorno a loro ci sono i vistani, non c'è posto per sedersi accanto a loro. Ismark è intento a mangiare qualcosa. Vedete che ha in mano un bastoncino di legno con infilzato un pesce abbrustolito. Sentite l'odore del cibo, avete fame, non mangiate da tantissimo tempo. Le poche cose che avete mangiato sono roba che avete come provviste nello zaino, carne secca e poco altro. È tanto tempo che non mangiate del buon cibo, e per quanto i vistani abbiano quel poco che hanno, pesce e raccolti vari, comunque vi è gradito. Ismark si toglie una lisca dai denti e nel frattempo il suo sguardo passa ora a guardare Irina accanto a lui con volto serio, pensieroso, ora a guardare il castello che se prima sembrava lontano adesso lo guarda come se fosse vicino, molto vicino, forse più vicino di quanto non era il villaggio. E Ismark lo guarda con occhi furenti per poi tornare a guardare il cibo. Vi vede uscire dalla tenda e fa per sedersi vicino a Rust. C'è un posto vicino a Rust. Ismark si alza e si siede lì, sempre tenendo d'occhio Irina ogni tanto. Continua a mangiare il suo pesce, si siede, dice: posso sedermi qui, vero? Certo, assolutamente. Stavo per chiederti come fosse quel pesce, se avesse del gusto, se fosse in sapore come il resto del cibo in questa valle. Beh, devo dire che a dispetto di quanto pensavo è veramente buono. Vedere questo lago adesso mi riempie il cuore. Eppure sono turbato, preoccupato. Sono quasi tentato di chiedervi cosa vi ha detto Madame Iva, ma non voglio saperlo. Tu da cos'è che sei turbato? E guarda il castello e me lo chiedi, mastro nano. È tutta la vita che cerco di sfuggirgli. Un giorno lo distruggerò. Beh, siamo qui, credo che siamo qui e soprattutto insieme anche per questo motivo. Nel frattempo, Stamattina, come dire. Scusami, si è fatta sera. Esatto. Infatti stavo per dire, questo pomeriggio quando eravamo qui e c'era un po' più di luce, in realtà ti sembrava più lontano di quanto sembrasse in realtà. Adesso sembra quasi che sia più vicino di quando è che stavamo a Barovia. Forse perché svetta su tutto il resto e magari quando sei a Barovia è un po' confuso in mezzo anche agli altri edifici, pur magari essendo più in alto rispetto agli altri, ma magari ti confonde un po'. Adesso è l'unica cosa che vedi, l'unica costruzione effettivamente che vedi sulla montagna, quindi attira ovviamente la tua attenzione. Ma sappi che ogni passo che fai lasciandoti alle spalle il villaggio di Barovia
la sua influenza e il suo potere su di te e su tutti noi è sempre più debole, quindi È quello che mi auguro. E spero che sia così anche per mia sorella. e gli dico, tua sorella come ti sembra che stia in queste ore, da quando si è allontanata dall'unico posto che probabilmente reputava un po' sicuro, cioè casa di vostro padre? Beh, giudica tu stesso. Guardala. Vedi che Irina è seduta, sempre in armatura, vestita con i capelli raccolti, ha la sua spada sempre attaccata alla cinta e sta guardando con aria di meraviglia i vistani intorno a sé. Ha un sorriso stampato in volto, anche se cerca di trattenerlo, come se si vergognasse a mostrarlo, in qualche modo. Ogni tanto la vedi battere le mani a tempo di musica, osservando i vistani, quasi con gelosia, divertirsi intorno al fuoco. E Ismark ti dice: non l'ho mai vista così. Deve essere davvero contenta di aver lasciato quel villaggio maledetto. È la prima volta che le succede, da quando l'abbiamo incontrata. Beh, pensa quanto sarà felice di tornarci al villaggio quando sarà finalmente liberato da questo gioco. Senza di voi non saremmo riusciti ad arrivare in questo posto. Mancano ancora circa 2 ore di cammino per arrivare a Vallaki. Ho visto la tua mappa. Potresti mostrarmela ancora una volta? Assolutamente sì. Ecco, vedi, noi ci troviamo qui. Dovremmo arrivare a Vallaki in circa 3 ore di cammino. Si trova da questa parte. E quindi dovremmo attraversare questa strettoia e superare questo ponte. Io non l'ho mai visto, non ne ho mai sentito parlare, ma un Vistana prima mi ha detto che si chiama il ponte delle cascate di Zer. Deve essere molto grande. Attraversiamo il ponte e arriviamo a questa biforcazione. Qui dovremo incontrare le porte di Barovia. Un secondo ingresso. Sono gli stessi cancelli che si mostrano davanti al nostro villaggio. Al villaggio di Barovia. Sì, è la porta occidentale di Barovia praticamente. Esattamente. A destra della biforcazione, scusami Ismark, a destra della biforcazione invece dov'è che porta la strada? Che cosa sono? Il castello di Ravenloft. Lì si va per il castello di Ravenloft, il castello del diavolo. Il nostro obiettivo è non fermarci. Una volta arrivati in questa zona qui, che a mio dire è quella più pericolosa, visto che siamo vicini all'ingresso del castello di Ravenloft, dovremmo procedere molto velocemente fino a Vallaki. Cosa pensi che sia la cosa migliore? Partire adesso col favore, tra virgolette, della notte, o aspettare le prime luci dell'alba e incamminarci quando magari i Vistani stanno ancora dormendo, così magari evitiamo pure di dargli un'indicazione su dove che stiamo andando? Concordo, non partiamo stanotte, anche perché io vorrei parlare con questi Vistani. No, stanotte... mi alzo e mi avvicino col mio pesce verso Irina. Irina ti guarda, ti fa spazio, c'è poco posto dove c'è lei, ti fa spazio, e un Vistana molto gentile, senza dir niente, si alza e ti fa accomodare. E si va a sedere dove prima c'era Ismark. Ti fa accenno col capo, sembra molto gentile. Ci sono altri Vistani vicino a Irina? Sì, c'è una qualche Vistana. Ce n'è una in particolare che sta guardando uno di voi, ma adesso ci arriviamo. Lucinda. Irina ti guarda. Ha sempre quel sorriso stampato in volto. Il suo sguardo volge subito verso i Vistani che stanno ballando. E anche lei prende un pesce. La guardo e le dico: Irina, sembri più felice, sono contenta che ti senti più rilassata, ma non rilassarti troppo,
Oh, no, hai ragione. È solo che non ho mai visto una scena del genere. Vuoi? E ti offre il cibo. La ringrazio, gli do un morso e glielo ritorno. E le dico, prima vedevo che stavi muovendo le mani al tempo. Hai voglia di andare a ballare? Beh, non so ballare, però mi piacerebbe provare. Dai, nessuno non sa ballare. Su Irina, mi alzo e la tiro su per il braccio e la porto a ballare in mezzo agli altri vistani. Punto ispirazione. Irina si alza. Vedete tutti quanti questa bellissima scena di Irina che si alza un po' imbarazzata, si portano vicino al fuoco e iniziate a ballare. Mi fai una prova di performance. Oddio, aiuto. Performance. Inciampo su me stessa. Oppure le pesti un piede. No, oppure faccio una roba incredibile. Mamma mia. Wow! Mamma mia. Amore, digli che ne balliamo io. Lucinda inizia a fare break dance. Vedete Totalmente fuori una tempo, danza. Io so esattamente che danza stanno facendo, ragazzi. Raccontami la scena, per favore. Io, li avevo di fronte che ballavano comunque e sicuramente Lucinda ha una buona memoria e quindi se sta ferma a osservare qualcosa è come se entra un po' in trance e inizia meccanicamente a ricordare quello che I fanno gli movimenti. altri. E quindi quando si alza e prende Irina ed Irina è un po' imbarazzata, lei in realtà è sicura di poter riuscire a far ballare Irina perché sa i passi che i vistani stanno facendo e quindi li rifà a sua volta e mostra ad Irina come farli anche lei riuscendo a ballare però tranquillamente. Ed è una bellissima danza, ed è un bellissimo momento. Ismark stesso, finalmente, sorride nel vedere sua sorella così leggera. Ha quasi dimenticato per un momento la morte del padre. E Ismark sta quasi dimenticando per un momento il peso che si porta dietro nel dover diventare il nuovo borgomastro. Atros, mi fai una prova di percezione. Certamente. Comunque vorrei andare a parlare con l'anziano con la pipa. Va bene. Bravo, vai. Perception. Wow! Eccolo. Wow! Ok. C'ho una pipa nell'occhio. Non vedi un cazzo. Atros, per te è tutto proprio disinteressato, non ti interessa nulla di quello che sta accadendo. Tant'è che non noti minimamente quello che sta succedendo dalla parte opposta rispetto a dove tu sei seduto. Una donna ti sta guardando da molto tempo. Tu non l'hai minimamente notato. Si alza e vuole farsi vedere da te. Si siede su un tronco vicino a te e ti porge la mano chiedendoti di danzare con lei. Questa ragazza, che adesso vedi molto bene davanti a te, la riconosci. È la stessa Vistana che hai spinto a terra all'interno della tenda di Madame Iva quando insistevi per parlare con lei. Lei ti sta guardando e accenna lievemente a un sorriso, ma vedi che il suo sguardo non è tanto gentile, è più risoluto. E ti dice: Caridi di Bupoc. E io d'infernale le dico Amuni e le prendo la mano. Le prendi la mano e ti porta vicino al fuoco. Un anziano, quello che sta fumando la pipa, vicino ad Amon e vicino a Feredir, parla, tira un po' il fumo con la pipa, parla e dice: ah, grande iniziativa da parte di Vistana. Dovete sapere, giovani forestieri, che questa è tradizione molto antica.
Vistana chiede di ballare a Forestiero, che gli ha fatto un torto. Cosa ha fatto vostro amico a mia nipote? Credo sia solo inciampato. Gli ha semplicemente preso la mano, non gliel'ha mica staccata. Beh, qualcosa Sì. deve essere successo, altrimenti mia nipote non avrebbe fatto richiesta di pace a vostro amico. Perché Ma- danza vistana è richiesta di pace in nostra tradizione. Ma guarda, forse- il mio amico è abbastanza irruento, quindi probabilmente si è trattato semplicemente di un malinteso e adesso sta cercando di chiarirsi. Non credo sia successo qualcosa di trascendentale all'interno di quella tenda. Oh, trascendentale, di trascendentale c'è solo Madame Eva in questo campo. Grandi storie magari- vengono raccontati da vistani anziani. Guarda caso io sono uno di loro. Parlo col fuoco. E questa scena meravigliosa di Vistana che porge mano a Forestiero ho già visto tante volte. E come va a finire di È solito? come sono andato a finire. Esatto. Beh, per vostro amico stanotte diciamo che sarà bella notte. Yeehaw! Eh, Essendo un cowboy. hai capito? Sempre che E lui inve- voglia far pace con Vistana. E invece il fuoco cosa ti dice sul nostro gruppo? L'unica cosa che può parlare del futuro di gruppo, l'unica persona che può farlo è Madame Eva. Io non vedo futuro, io vedo storie. E il fuoco mi parla della storia di un grande mago. Volete ascoltare? Interessante. E Amon prende il taccuino. E vedi che il fuoco mostra delle immagini. Diventa verde. Questo fuoco, la sua fiamma diventa verde. E all'interno delle fiamme, solo chi ascolta l'anziano può vedere le immagini. Amon Sta parlando di tutte e Feredir, due, no? Amon Ok. Feredir le vedete molto bene e mostra l'immagine di un uomo con abito lungo, un bastone alla mano e sul bastone c'è una grande gemma. L'uomo non si vede in volto, ha una barba molto lunga e i capelli ricci, disfatti. Un potente mago giunse in questa terra più di un anno fa. Lo ricordo come se fosse ieri. E vedi il mago che raggiunge e attraversa i cancelli di Barovia. Si trovava esattamente dove siete voi adesso, proprio davanti a me. Era un uomo molto carismatico. Pensava di poter sollevare il popolo della Barovia contro il diavolo Strad. Instillò nella gente il fervore della rivolta e la condusse in massa al castello. Quando il vampiro apparve, l'esercito contadino del mago fuggì in preda al panico. E vedi l'immagine dei contadini che fuggono. Potreste entrambi giurare di sentire le urla di questi contadini. Alcuni rimasero al proprio posto, ma nessuno li ha mai più rivisti. Il mago e il vampiro iniziarono a lanciarsi incantesimi, combattendo nel cortile di Ravenloft. Giunsero fino ad un precipizio che si affacciava sulle cascate. Ho assistito alla battaglia con i miei occhi. Il tuono scosse il fianco della montagna facendo cadere sul mago enormi macigni. Ma questi sopravvisse grazie alla magia. Dal cielo un fulmine si abbatté sul mago, ma egli resse anche questo colpo. Quando il diavolo Strad si scagliò su di lui, però, neppure la magia fu sufficiente a salvarlo. Lo vidi precipitare giù dal burrone verso la morte. Io discesi al fiume per cercare il corpo del mago e per controllare se avesse qualcosa di valore addosso. Ma il fiume Ivlis lo aveva già portato via. L'immagine della scena che vi sta raccontando, svanisce tra le fiamme e la musica si fa più forte
ma l'andatura più lenta. Irina guarda Lucinda e dice: ti ringrazio per questa bellissima danza, per questo bellissimo momento, ma sarei un po' stanca adesso. Forse è meglio che vada a riposarmi. Domattina dovremmo alzarci presto. Hai ragione, Irina, ti auguro una buona notte. Vado dove va Ma ti hanno offerto dove dormire i Vistani? Vabbè. Sì, a proposito, dice Irina, ci hanno concesso alcune tende, proprio lì, vicino ai carri, e ti indica le tende. Beh, allora, Ok, Irina. buonanotte, Buonanotte, a domani mattina. a domani. Irina si allontana. Passa del tempo, trascorre un po' di tempo. Atros, Scusami, una sì. domanda a Master, ma Irina si allontana senza che nessuno vada con lei? E suo fratello non la raggiunge immediatamente? No, suo fratello guarda Irina che si addentra all'interno della tenda, capisce che sta andando a riposarsi ed è tranquillo. E noi siamo tranquilli. La tenda è proprio lì davanti. Ma puoi andarci tu se... No, vabbè. Vuoi parlare con Ismark? Nel panico. Vabbè, e io credo che mi sono avvicinata ai ragazzi, non sono rimasta là impiombata da sola, mi sono avvicinata ai ragazzi, ho Ismark di fronte, guardo Ismark e porgo questa domanda a lui, che lo vedo tranquillo e gli dico: ma tu sei tranquillo a far andare Oh, a sì, dormire Irina? non preoccuparti, abbiamo già posato alcune delle nostre cose all'interno di quella tenda. Siamo al sicuro finché siamo qui. Vabbè, Io non mi fido dei Vistani, capisco quello che nemmeno io. pensi, soprattutto se si tratta di servitori di strade. Ma non tutti i Vistani sono malvagi, così come non tutti i baroviani sono dei vuoti. Ma questo l'avevo capito, Ismark, figurati, è che mi sembrava un po' di stare, sai, nella tana del lupo sotto qualche aspetto. Saremo sempre nella tana del lupo, Lucinda, ma non devi perdere fiducia nell'animo umano. E comunque, la tenda di Irina è proprio davanti ai miei occhi, non la perderò di vista. Nemmeno io, Ismark. Atros, Yeah. la donna Vistana ti fa cenno di seguirla nella tenda. Ok. Vorrei fare percezione per vedere se c'è del vino in giro che Ok, posso prendere e portare con noi. Pensavo su un'altra cosa, però vabbè. sì, Vedere se ci sono batteri. c'è decisamente del vino in giro e sembra Vado a recuperare. posarlo lì Vai. come come invitarti a raccoglierlo. Beh, prendo una bottiglia, 2 calici e si vola. E vedete Atros allontanarsi zitto zitto quatto quatto con la Vistana. Amon Feredir, l'anziano, ha terminato la sua storia. Tira ancora una boccata di pipa e fa per alzarsi. Si scrocchia la schiena. Si è fatto molto tardi. Lo fermo e gli dico: maestro, intanto la ringrazio perché l'avevo mal giudicata, invece mi ha fatto vedere una bellissima fonte di intrattenimento e sarei interessato ad imparare la sua arte. Arte del fuoco è arte che può essere espressa solo da Vistani. Non posso insegnarti tradizione così antica e centenaria in una sola notte, e di certo non posso farlo con un forestiero, e di certo non posso farlo con un elfo del crepuscolo. Ma ho gradito molto il tuo interesse. Hai tutti i requisiti in pratica. Sì. Un'ultima domanda. A proposito Volevo del, vedere anche io. a proposito del mago che abbiamo visto, voi mi dite che siete scesi nel fiume per cercare il suo corpo e non l'avete trovato, quindi non avete la certezza che sia realmente morto. Sapete solamente che è stato scaraventato giù. Potrebbe anche essere sopravvissuto.
potrebbe. Voci girano intorno a questo campo, a villaggio di Barovia, a villaggio di Vallaki. Come una folata di vento entra nelle orecchie di ascoltatori attenti che odono le urla di Mago che sembra essersi nascosto all'interno del monte, di uno dei due monti che circondano la vallata. Nessuno sa esattamente se è una storia vera o falsa, che sia sul monte Gakis o sul monte Baratok. Potrebbe essere ancora vivo. Voi non ci avete detto la cosa più importante, il nome di questo eroe. Nessuno conosce il nome di questo eroe e lo dice sottolineandolo in maniera negativa, la parola eroe. Nessuno conosce il nome, solo Padron Strahd conosce il nome. Adesso, e ti guarda come infastidito Feredir, è il caso che vada a riposare. Vi auguro buonanotte, forestieri. Buonas noches. Che madrenotte possa vegliare sui vostri sogni e che possano essere bei sogni. E si allontana, toccandosi un po' la schiena. Io mi giro verso Amon e gli dico: stasera dobbiamo dormire con i coltelli pronti. Io vedo i ragazzi, Io- vedo il io vecchio fa- alzarsi e faccio un cenno ai ragazzi di venire da noi. Quando Feredir mi dice questa cosa, io tiro fuori la lama che ho nella protesi e gli dico: non ti preoccupare. Sempre con me. E la rimetto dentro, piano, che se no mi fungo. Vedete che l'ora si fa tarda. Voi non avete una meridiana con voi, sicuramente non funzionerebbe senza la luce del sole, ma come fate ad accorgervi e a sapere che l'ora è tarda? Perché gli occhietti si abbassano. No, Che siamo rimasti Esatto. soli. Da marcia. Beh, oltre a al fatto mezzanotte che c'è la marcia delle siete rimasti anime. soli, vedete in lontananza la solita luminescenza e iridescenza proiettata dalle anime, centinaia di anime che stanno volando, si stanno librando in aria verso il castello. Dopo un po', la scena che vedete è la seguente. Vi rendete conto di qualcosa di cui prima non vi eravate accorti. Vedete queste centinaia e centinaia di anime che stanno andando verso il castello. Di cosa vi rendete conto? Del fatto che una volta che entrano dentro il castello, in una zona oscurata ai vostri occhi, forse il fronte, le anime che cadono giù dal torrione più alto del castello, come di consueto fanno, verso il precipizio, sono molte di meno. Come se una buona parte delle anime che è entrata all'interno del castello fosse rimasta lì. E l'altra buona parte, l'altra metà, si fosse gettata giù dal precipizio. Non sapete se è una cosa che avete appena visto, che è successa soltanto questa notte, o se fosse accaduta anche prima. Fatto sta che quando la marcia dei morti avviene è sempre uno spettacolo terrificante e c'è forse sempre qualcosa di nuovo da scoprire. Il Vistana con cui ha parlato Amon è ancora lì o è andato via già? È andato via. Sono andati Ok. via molti dei Vistani e stanno andando via tutti, si stanno ritirando nelle loro tende. L'ora è tarda. Si fa Va buio. bene, io mi rivolgo ai miei compagni e dico: Gnomo, Coso, Mezzelfo, iniziate voi, fate il primo turno di sonno voi e faccio la guardia io. Poi qualcuno di voi mi venga a dare il cambio. Ti ringrazio Chi per... hai detto mezzelfo? A Lucinda, Io Ok. sono tu sei Coso, ancora non ti sei guadagnato il grado di elfo. Mezzo Conta fino a coso. 10. Conta fino a La 10, seconda- coglione. La seconda ronda la faccio io, tanto non riuscirò a dormire. Vi organizzate per la ronda. La notte trascorre.
e si fa giorno. Wow, e non la Ah, vede, soprattutto in pensavo- live. Giri è giorno, giri è notte. Pensavo dovessi tirare... Eh? aspetta, fermi tutti. Che cosa fa il long vostro rest. master? Long rest, giusto? Ma non forse non mi serviva a niente. Qui, Ma non solo. forse sono carico, cioè. per la prima volta da quando avete raggiunto questo posto così oscuro e tetro, Della vedete luce. una luce diversa, un po' più luminosa. Sono infastidito e mi metto il cappuccio. Bravo. Uscite dalle tende, presi da nuova musica, sempre fatta dai Vistani, sempre con un po' di fisarmonica, un po' di flauti. Cosa fate? Cerco dell'acqua. L'acqua è lì, c'è una brocca Io molto grande. cerco, Mi accodo alla musica con il mio flauto. Ok. io cercherei un Vistano, se possibile, che non sta magari suonando o ballando. Io vorrei controllare, cioè vorrei vedere se Bismarck, insomma, gli altri componenti del team ci sono, prima di tutto. Vedi Ismark e Irina uscire in contemporanea dalla tenda. Ismark si sta risistemando la spada nella fondina. Ed è pronto. Si mette uno zaino sulle spalle, una tracolla, come fosse già pronto per partire. Atros? Io saluto la dama Vistana, mi La rivesto. la dama Vistana ti abbraccia e ti bacia con un bacio profondissimo e molto intenso. E ti dice: Yeah. Caridita dic e sina di sexo sinic. Ti piacciono i coni? Sì, ti piacciono i coni? I coni. Boh, la ringrazio in infernale, Lei si do allontana. un bacio in fronte e arrivederci. Vedi che è ancora svestita. In fronte, arrivederci. Si allontana e va in tenda per rivestirsi meglio. Vi ritrovate, siete tutti insieme, tutti lì, anche Ismark e anche Irina. C'è per caso anche qualche Vistana in giro? Sì, ci sono anche i Vistani. Sì. Mi avvicino a uno di quelli che sembra, diciamo, visibilmente più diciamo, disponibile, o in ogni caso sì, disponibile a parlare, e vorrei chiedergli informazioni in merito a quello che ho visto stanotte, cioè, ok, siamo tutti a conoscenza della marcia dei morti, ma perché le anime che io vedo che si lanciano dal torrione più alto del castello di Ravenloft sono molte di meno rispetto a quelle che entrano all'interno? Qual è la storia di questa marcia dei morti? Storia di marcia di morti, ti dice il ragazzo, è un giovane, dai capelli corti. Gli abiti sono un po' meno sfarzosi rispetto a quelli dell'anziano che ha raccontato la storia. Conosce solo Padrone e fa per vestirsi mentre ti parla. Solo Padrone conosce storie di marce di morti. Noi possiamo solo immaginare. Si dice in giro, mentre si veste, che morti sono avventurieri e forestieri come voi. Chiunque arrivi a Barovia, compresi voi, signori, sono destinati a unirsi a loro. E così E il sarà per motivo il sempre. quale- Dico, il motivo per il quale ne vedo molti di meno che cadono giù dal torrione, c'è una sorta di distinzione all'interno di questo gruppo unificato di... Noi non sappiamo. Non abbiamo mai saputo. Non ci siamo mai interessati alla storia di marcia di morti. Nano. A noi non interessa. Sicuramente opera di Padrone. Però se vuoi sapere la mia opinione, io credo che Padrone si nutri delle loro anime quando arrivino lì. E forse tu sarai fortunato eletto che potrà sfamare mio padrone un giorno. Chissà, eh? Vuoi bere qualcosa? Sì, Prego, ti accompagno. Vieni. Vedi che Beviamo c'è insieme. una brocca, non c'è del vino, c'è del latte.
È la prima volta che Buono. vedi del latte. Da dove proviene questo latte? Ah, questo latte arriva da vostro mondo. Abbiamo raccolto diversi mesi fa. E quindi è buono, secondo te? Molto buono, molto buono. Noi non molto abituati a bere latte, ma io ho assaggiato, ho voluto portare. Luogo non ricordo come si chiamasse, Neverwinter, credo. Conosco. Il Tieni. famoso latte di Neverwinter. Bevi. E mi Neverwinter verso- città molto di commercio, sì. Avevano anche altra bevanda interessante. Ah, credo si chiamasse caffè, ma non piace a me. Troppo caldo. Troppo... Troppo Forte. frutta dopo, vero? Tiri di bocci. Non mi piace. Tiri di bocce soprattutto dopo. Immagino. A me piacciono i coni. Mi riempio un bicchiere, qualcosa, un recipiente di latte e ovviamente lo porto prima al naso per annusare se fete come la peste. Ti visto che riempi, è una raccolgo. parola grande. Ce l'hai una bacinella per poter... un qualcosa per Io poter veramente riempire? ho una fiaschetta che può contenere dei liquidi. Ma c'è invece lo scommettitore. Sì. È appena uscito dalla tenda di Madame Eva. Mi avvicino a lui e, come se fossimo dei grandissimi amiconi, sempre stati insieme negli ultimi 20 anni, gli dico: bella festa ieri sera, ci siamo divertiti, ci voleva proprio, dopo queste ultime giornate passate in questa meravigliosa terra che ci sta ospitando per questa grandiosa avventura. Ah, Lucinda! Ma- E si risistema il copricapo. Non è necessario fare tutta questa manfrina con me, sai? Io No, so benissimo che che a te non manfrina. piace questa valle. Ma che manfrina, a me piace da morire questo posto, risveglia dentro di te sicuramente tante cose, è interessante come gioca con la mente, no? Volevi chiedermi qualcosa? Sì, effettivamente sì, ieri sera abbiamo notato che avete dei cavalli, Ma certo. I carri non si trainano da soli. ma sareste disposti a trovare un accordo per vendere Ah, mi qualcosa dispiace. di noi? Ti fermo. Cosa impossibile? Assolutamente possibile. Questi carri sono destinati a viaggiare oltre Barovia. Tra qualche giorno. E neanche i cavalli? Neanche i cavalli. Io vorrei avvicinarmi e, insomma, sento la parola cavalli. Se dico, state parlando di animali? Io... Ti sei sapete sentito chiamato in quanto- causa, Elfo? Certo. Ma li posso vedere da vicino questi cavalli? Sono bellissimi. Ma certo. Avvicinati. Avvicinati pure. Attento però. Alcuni di loro sono molto aggressivi con gente che non conosci. Tranquillo, io sono un elfo dei boschi, ci so fare con gli animali. Ah, Elfo? Mentre ti avvicini ai cavalli. Se tenti di rubare uno, meglio che tu non ci pensa neanche. Ma non mi permetterei mai di Lo rubare dico per ladri. te. Probabilmente riusciresti a scappare anche. Ma poi te ne pentiresti in un futuro neanche tanto lontano. E ti fa un occhiolino. E io... Lui è tranquillissimo. Sa benissimo della possibilità che tu possa rubare un cavallo. E vedi che non gli interessa assolutamente niente. Va bene, io rido in faccia, mi giro e mi avvicino al cavallo. Ok. Arrigal si Vorrei- avvicina al fuoco. Sì, dimmi, scusa. No, vorrei comunque, magari ci arriviamo dopo, insomma, a vedere i cavalli se hanno qualche segno particolare nelle sette. Vedi che i cavalli sono bardati in maniera molto sfarzosa. Riusciresti a riconoscere un cavallo vistana da 1 miglio di distanza, perché sono proprio bardati fastosi come i vistani. Ok. Sono ben puliti. Sono bei cavalli. Quindi non... insomma, non hanno qualche, non so, qualche amuleto particolare.
Ok. Argal si avvicina al fuoco e allarga le braccia, va verso Ismark, verso di voi. Dice: signori, so che siete pronti a partire. Madame Iva però ha previsto che voi vogliate ascoltarla di nuovo. Questo è quello che mi ha detto stanotte. Prevede bene. E allora prego, Madame Iva vi aspetta nella tenda. E ridaglie. Andiamo. Assolutamente. Entro, Ok, tengo la tenda aperta per gli altri. andate tutti, immagino. Yes. Anche Feredir. Sì, tutti, penso. Sì, Faccio un sì. fischio per richiamare l'elfo. Entrate nella tenda di Madame Iva. Scusa, Master, prima che inizi qualsiasi cosa, io voglio attivare il mio incantesimo per riconoscere anche le altre lingue. Ok. Competenze nei linguaggi, ecco. non attiva. Ok, attivalo. Entrate nella tenda e non c'è nessuno. Arrigal entra insieme a voi. Questa è l'ultima volta che posso tradurre per voi. Devo scappare purtroppo. Affari mi attendono. Da questa parte. Seguitemi. Oltrepassate il tavolino e la poltrona di Madame Iva e entrate in una piccola nicchia, un'altra piccola tenda. Madame Iva è distesa su un letto a baldacchino. Intorno a lei c'è questo velo trasparente che la copre e ha una benda sugli occhi. Notate che Madame Iva ha sempre gli occhi coperti, come se fosse cieca. Paris, Nakusnavia, Tirovia. Madame Iva chiede di avvicinarvi. Mi avvicino. Avviciniamo. Sì. Circondiamo il baldacchino, penso. Ok. Esatto. Lucinda. E indica Lucinda con un dito tremolante. Parishna Kutuyeva, detta Roccasinovia. Madame Iva ha visto qualcosa stanotte, Lucinda. Qualcosa che ti riguarda, a quanto pare. Ha fatto una domanda. Vuole sapere quale carta hai visto? Che non me lo sono segnato. Lo dico io, la Biura. La Biura. Tirish Alenkaya. Intende la carta di Alenka. Dalle carte che vedo sul tavolo sembra che tua madre ti abbia abbandonata quando eri molto piccola. E dalla carta che vedo al centro, e indica la filantropa, sembra che l'abbia fatta per sua convenienza personale e non perché voleva proteggerti o per amore, ma solo per se stessa. Monti. Non è possibile. Non lo so, falla andare avanti. E prendo la mano di Madame Iva. Madame Iva ti tiene la mano, vedi che è un po' tremolante, e inizia a parlare. Arrigal traduce. Madame Iva ha visto qualcosa stanotte. Ha visto motivo del fraintendimento di Alenka. Paris Nakuviari Alenka Torinaya. Alenka è una delle sue molte figlie. Dono di preveggenza è stato fatto da Madre Notte a Madame Iva. È probabile che Alenka abbia potere opposto e quindi vedere passato di una persona. Karish Oriu Turovia. Quello che ti ha mostrato non riguardava tua madre. Or Coronia. Riguardava tuo padre. Mi cedono le gambe quando dice padre, quindi finisco a ginocchio accanto a Madame Iva e la guardo come se mi potesse vedere trabozzando gli occhi. Non capisco.
E le dico non capisco. Non capisco. Darun sarà Iriodasi. Filantropa, carta divisiva. Può essere letta in un modo oppure in un altro. Può essere bene o può essere male. Se Alenka vede passato, probabilmente passato di tuo padre è passato oscuro. Aris Oronia, tu lo incontrerai molto presto. Questo è ciò che ha visto. Non reggo la botta e quindi mi prendo ed esco di botto dalla tenda. Atros Norovia Nakaya Shanidia Distrat. Atros vuole dirti qualcosa che ha visto che ti riguarda e riguarda Strad. Parlo direttamente, mi inginocchio al capezzale di Madame Iva. Sono io stavolta a tenere la sua mano tra le mie. Ok. E le chiedo in infernale di parlare, perché sono tutto orecchi. Lei ti risponde in infernale. Amon, tu puoi capire anche l'infernale? Tutte le lingue. Ok. Atros, ho visto il tuo futuro. È nell'ambra, avvolto dalla nebbia. Presto incontrerai il diavolo. Egli ti mostrerà la tua più grande debolezza e ti farà fare una scelta e tu accetterai. Rimango in silenzio, chino il capo e mi rimetto al mio posto. Amon Aris Narokoya Sidova. Amon, mia memoria fragile, eppure adesso rammento. Parola che avete dato al giovane insieme a voi è sorella maledetta. La infrangerete. Loro arriveranno comunque a Vallaki, ma voi non sarete con loro. Arish Narodia, non temete. La strada verso vostro destino è ancora lunga. Eppure destino si compirà per ciascuno di voi. Finisce di parlare e fa un sospiro profondo, come stanca e pronta a tornare a dormire. Io volevo chiederle se sa perché, insomma, innanzitutto, visto che è così vecchia, se sa che cosa è successo al padre di Strad, punto primo. E punto secondo è che non so come chiederglielo, perché Strad è così in cerca di una giovane, fissato con una giovane donzella? Madame Iva ti risponde molto affaticata. Feredir Elvis Shinash. Feredir, giovane sbadato elfo. Adesso state cazzo. Devo farlo. Giovane sbadato elfo. Tuo cuore grande, animo puro. Tu non tradirai i tuoi amici, ma anche tu sarai obbligato a fare delle scelte durante il tuo viaggio. Sembra che il tuo destino ti conduca a unirti a Marcia dei Morti, dice Madame Iva. Ma destino e futuro in continuo mutamento, secondo esperienza di Madame Iva. Le tue scelte dipendono da te, giovane elfo
E quanto riguarda Strad, potrai chiederlo a lui, di persona, molto presto. Questo è ciò che ha visto Madame Eva. Ok. Va bene, la ringrazio e me ne vado via molto stranito e turbato da Ok. queste sue parole. Uscite Per la minaccia tutti di dalla morte. tenda. Uscite tutti dalla tenda. E Ismark è lì davanti ad attendervi. Irina anche. E vi dice: tutto bene, ragazzi? 70%. Madame Eva non ha voluto concedermi l'onore di incontrarla. Ancora con questa storia, Irina. Ti ho detto che sono tutte fandonie. Harrigal esce. Fandonie o non fandonie? C'è destino per ciascuno di noi, giovane. Anche per te. Anche tu hai un ruolo in questa storia. E il libro ancora lungo. Fa silenzio, Harrigal. Non voglio sapere queste sciocchezze. Non mi interessa neanche sapere che cosa vi ha detto quella donna. Il vostro futuro non è scritto da nessuna parte, siete voi a costruirvelo. Comunque, adesso dobbiamo andare. Siete pronti? Metto la mano sulla spalla d'Harrigal e gli Bismarck, gli dico tranquillo, siamo pronti. Tranquilli. Sì, ma prima... Lascia perdere Harrigal, con lui ne avremo poi da parlare più avanti, non ti preoccupare. Stiamo calmi. Quell'uomo fa uscire il peggio di me. Lo so. E gli mostro il moncherino. Già. Ma non ti Io preoccupare. mi avvicino ad Harrigal e gli chiedo: invece a me sta molto simpatico. C'è dell'altro latte per caso? Tu mi fai sorridere, elfo. Ne ho preso un po'. Ecco, Grazie, tieni. molto gentile. Tienilo pure, io ne ho dell'altro. Ecco, Posso? che quello sia un elfo mi sembra una fandonia più grande di quelle che racconta Madame Eva, secondo te. Se possibile, prima di partire, dico sì, sono pronto, ma credo che la cosa migliore sia vedere se i Vistani ci concedono di portare con noi un po' di cibo e un po' di scorte e magari qualcuno che magari c'ha più confidenza con qualcun altro, e guardo Atros. Potrebbero avere qualche pozione di guarigione che potrebbe tornarci utile durante il viaggio. $6.000 di oro, di cosa vuoi? Ho anche qualche consiglio su quale strada prendere o quale posto Scommettitore, evitare. devo chiederti 3 cose. Parlo Addirittura direttamente... 3. Sì, e l'ultima è la più importante di tutte. Avete provviste per il viaggio? Provviste contate per viaggio al di fuori Barovia. Se volete però potete dedicare tempo alla pesca. Noi ci pensiamo. Non Seconda abbiamo la domanda. Voi viaggiate molto per Barovia, giusto? Sì, In quali creature potremmo imbatterci viaggiando a ovest? E da cosa ci consigli di stare lontani? oh, ovest, eh? Voi pronti ad affrontare ciò che si prospetta davanti a voi? Ponte molto pericoloso da superare. Ponte? Ah, Ma sì, certo, il ponte delle cascate di Zer. Si Ponte dice che potente. chiunque guardi negli occhi creature del ponte, vittima di molti brutti presagi. E voi come lo attraversate? Noi possiamo andare ovunque. Nostro padrone ci protegge. Ora e per sempre. Che tipo di creatura si tratta? Un basilisco? Oh, io lascio che voi scopriate. Sì? Più divertenti, no? E adesso la domanda più importante. Hai da fumare? Ma certo. Segui. E ti porta dietro un piccolo angolo di una tenda dove all'interno di una piccola botte è piena di un'erba marroncina verdastra. La tira fuori, ti riempie un bel sacchetto bello pieno e te la dà. Avresti anche una pipa? Ma certo,
pipa, dove ho messo? Ah, ecco qui. Atros, prendine Tira per due. fuori la sua pipa personale. C'è sulla pipa di Harrigal un simbolo inciso, il simbolo di un corvo. E te lo dà. Prendi mia, tranquillo, io ne ho tante. Neanche un'altra. Ah no, adesso non esageriamo, non sono mica smerciatore di pipe. Di metagaming. Beh, signor Tabacchino, grazie mille. Non so cos'è il Comunque, signor se posso- Tabacchino, ma non preoccuparti, figurati. Sempre un piacere poter aiutare forestieri. Adesso io devo scappare. Mio fratello mi attende. Ci vediamo alla prossima. Sì? Buona fortuna. Ci Dammi vediamo anche i presto. fiammiferi, uomo. Sono sicuro che saprete come accendere fuoco. Siete in L'acciarino, 6. tranquillo. C'è anche Drago con Ho voi. l'acciarino. Ho l'acciarino. Arrivederci, l'acciarino, signori. Vi auguro Bravo. buona Dai, dai. vita. Che madre notte possa ridervi e se ne va. Ciao Aziz. Ho comprato la volta scorsa acciarina e pietra focaia. Che non ci ha pensato nessuno, ho visto albero pronto. Ah, ce Ma l'avevo. io ce l'ho. Perfetto. Signori, si è fatta una certa, dice Ismark. Let's go. Letteralmente. Siamo. Uno dei vistani mi ha suggerito la via, dovrebbe essere questa, ed è quella che ti ha indicato all'inizio, Rust. Una piccola strettoia che segue il fiume Ivlis. State attraversando questa strettoia, questa strada. Nel frattempo chiacchierate fra di voi. Ismark ha sempre lo sguardo fisso fra Irina e la strada davanti a sé. Avete già fatto un quarto d'ora di cammino, più o meno. Il campo Vistani è più distante. Ismark dice: non capisco perché la gente creda a Madame Iva. Sono solo fandonie. Nessun futuro è comandato da un destino. Io non credo a nessuna predizione. Non mi sono mai fatto leggere le carte, i tarocchi. Non ho mai voluto parlare con Madame Iva. Io però ci avrei parlato, dice Irina. Ma sembra che lei non abbia voluto incontrarmi. Guardo Irina e le dico, beh, forse un po' ironica, forse sei fortunata. E mi giro dall'altra parte senza neanche guardarla. Beh, io non credo che... Chi cazzo ha parlato? Iniziate a sentire i rumori molto familiari di alcuni ringhi. Atros, li vedi. Alle tue spalle ci sono due lupi. Esatto. Feredir, li vedi davanti a te. Ce ne sono altri due. E da Non li vedo. Ok. un cespuglio in fondo se ne mostra un altro, molto più grosso. Tirate iniziativa. Inizia uno dei lupi. Si avvicina di 1, 2, 3 e mira Feredir, lo punta con lo sguardo e velocemente lo attacca con un morso. Feredir, tiro salvezza, devi superare l'11. Ok, danni. 7 danni. Vado Meno 3, giusto? meno 3, giusto. Ismark punta il lupo che ha attaccato Feredir. Tira fuori la sua balestra pesante, lo mira e lo manca. Tocca ad Amon. Tiro fuori la mia balestra, miro questo lupo e attacco. Mancato. Tocca a Rust. Mi avvicino con l'ascia di penne spianata verso il tizio e ancora preso da ciò che ho visto il giorno prima urlo per Gaunter! Wow. Vado ad attaccare. Eccola là. Bam. Preso. Danni. Mamma mia, ma quanto cazzo siete diventati forti, scusami. Tocca all'altro lupo che va velocemente a indietreggiare, affiancandosi al lupo più grosso e passa il turno.
Lucinda. Atros teoricamente un po' mi nasconde. Con azione scaltra mi nascondo, ok? E Atros, utilizzo... Ismark forse. No, Ah perché no, con gli sto- altri lupi, dietro. sì, scusami. E quindi tiro con vantaggio con l'arco. Mancato. Feredir. Vorrei targettare il lupo gigantesco con raffica di spina. Bella. Non vedo quanto ho fatto. Adesso lo vediamo. Tiro Tipo salvezza, due. devo superare il 12. 13, superato. Metà dei danni. Ok. Però, Mhm. siccome ho l'attacco quello là contro le orde, se c'è qualche avversario Sì. vicino, sparo anche all'altro. 17. Che Ok, schifo. un danno un po' di merda, però sempre un danno. Questo lupo va subito addosso ad Atros e attacca con un morso. Tiro salvezza. Metà dei danni. Ok. Utilizzo intimorire infernale sul Ok. lupo che mi ha appena colpito. Faccio il tiro salvezza. 15, superato. Vado con l'altro lupo. Arrivo qua e miro Amon. Questa volta vado col morso, ma tiro con vantaggio Perché? perché ho un'abilità tale per cui Ah, se i ok. lupi sono vicini gli uni agli altri di 5 feet possono tirare con vantaggio. Ok, ok. Mancato lo Sì, stesso. Irina tira fuori la sua spada e tira un bel fendente contro il collo del lupo. Lo colpisce. Danni. Brava Irina. Brava Irina. Atros. Mancato. Ismark mira il lupo davanti a sé, quello più piccolo, e lancia un colpo di balestra. Urca! Un bel 19, lo prende. Danni? 7 danni. Il lupo rimane molto ferito a terra, fa per rialzarsi, è quasi lì per morire. Amon. Allora, io riattacco di nuovo il lupo che ho davanti. Master, ricordami una cosa: se io adesso in questo momento ripongo la balestra, posso attaccare con la spada? Allora, Perché questo ho dubbio. riporre la balestra è un'azione di movimento. Veloce, sì. Estrarre la spada è un'azione veloce. Riporre l'arma è un'azione di movimento. Quindi Va bene, tanto praticamente non mi devo muovere. sacrifichi quindi. l'azione di movimento. Esatto, va bene. E anche perché ce l'ho davanti, con la balestra sarei con svantaggio. Ok. Quindi ripongo la balestra, estraggo la spada e vado di fendente. Ok. Minchia, devo farla a due mani, te lo devo dire. Va bene così. Rust, Ci penso tu hai la Rust, carcassa squartata piena di sangue davanti a te. Quindi ti Mi sposti. sposto, mi rendo Sono conto che spostati mi prende anche alle spalle. E Da provo lì a splattare tiri con il vantaggio. Sì, vabbè. non c'è bisogno. Non c'è A bisogno. meno che non fai un critico. Io penso che lo dividi in tre. Lo trividi. Mamma mia, l'hai splatterato. E mi metto con l'ultima. Vabbè, no, non la posso fare più l'azione di movimento. Vabbè, niente. Basta, Lupo. a posto. Il lupo si Ma il alza. lupacchione grosso non è entrato in combattimento. Il lupo è perché come non è entrato in combattimento? Dovrebbe Non ha essere. fatto niente. Il lupo grosso Dovrebbe non ha esserci. fatto nulla. Ma vuoi vedere che non Uno, ha fatto due. iniziativa il lupo grosso? Uno, No, due, l'ho tre. No, perché sopra in iniziativa ci sono solo 4 lupi segnati e uno che, calcolando che uno è morto, dovrebbero essere 5. E qual è il problema? Ci entra adesso. Eccolo là. Oh ragazzi, il- scusate. Tanto prima o poi. Il lupo più piccolo si muove velocemente di 35 feet fino a raggiungere Feredir.
Morso. Mancato. Mi è mancato. Lucinda. Preso. Preso. 2 di Vabbè, bastano i danni. Nel frattempo controlla con l'attacco furtivo quanti ne aggiunge. Aggiungi 2 di 6 con l'attacco furtivo. Ok. Comunque era morto. Grazie al nostro notaio, sempre attento, meno male, che altrimenti saremmo fottuti. Mancato. Feredir. Irina. Non credo, così spavalda? Irina rinsalda la presa sull'Elsa. Stringe i denti. Adesso basta. E si ferma qui. Ragazzino, Con la spada sta correndo verso il lupo. E Ismark. Irina no! Atros. Ovviamente la seguo. Non andare da sola. Porco. Mancato. Ismark. Irina! Ismark arriva qua, sì, davanti a giusto. Irina. La raggiunge e la ferma. Esatto. Irina, fermati, sei impazzita! Lasciami andare! Amon. Guardo Irina e gli dico: ragazza, è sempre apprezzato l'essere impavidi, ma nelle storie degli altri stiamo calmi, ci arriveremo al combattimento. Rust. Ma perché no? Vabbè, ok. E io gli faccio: idioti, perché parlate e basta? Perché c'è un lupo che ha uno scudo Sono di vita tentato e a tre dare un cristalli. punto di ispirazione a Rust, guarda, veramente. Dio santo. Cogliti di mezzo tu. Bim. Preso. Madonna, comunque la sciabipenne di Rust. Rust sembra un mazzuolo. Sì, sì. Il Direwolf, che sarebbe il lupo feroce, Lupo sarbaggio. è chiaramente molto più grosso degli altri. Si avvicina e mira Ismark. Ismark si sposta e lo evita. Lucinda. Con azione scaltra mi nascondo e l'attacco a distanza con vantaggio. Critico. Critico. Danni critici. Minchia. Mamma Minchia. mia. Hai tolto Critico e critico. metà dei Il danni. critico del ladro è devastante. Ho praticamente una mira che voi proprio mai visto. È Ok. un'assassina. Gli hai lanciato addosso una freccia grossa così e l'hai preso al collo. Tocca a Feredir. Allora, io mi sposto. Penso che l'abbia preso. Colpito. Ismark, spostati! Irina, vattene via! Posso farcela! Tira fuori sempre la sua spada e tenta di colpire il lupo, ma lo manca. Atros. Colpito. Defraglalo. Lo prendi alle spalle. Il colpo si sente. Ismark sposta Irina. Lo si mette davanti. E con la spada lunga infligge un colpo dritto alla testa del lupo feroce, decapitandolo. Ah! Esatto, ci- Ah! Vittoria. Amon si rivolge ad Irina e gli dice: allora tu meno avventata durante il viaggio. Poi si rivolge a Ismark e gli dice: tu invece dai un po' di fiducia a quella ragazza, perché sennò è peggio per te. Non offenderti, Questo Amon, dobbiamo- ma sarebbe il caso che tu ti facessi gli affari tuoi. Amon ha Io non ragione, dovessi- dovresti fidarti di me. Io lo dico per te.
fai poi quello che ti piace di più. A me sai quanto interessa del tuo futuro, io lo dico solo per te. Se vuoi ascoltarmi, bene, se non vuoi ascoltarmi sono fatti tuoi. Beh, vi abbiamo seguito perché sapevamo che potevate aiutarci durante il viaggio. E noi ti proteggeremo, poi il resto sta a te. Io ti ho dato un consiglio, neanche amico, se mi vuoi ascoltare bene. Poi Amon ha ragione, tu non ti fidi di me. Irina, sei andata incontro a un mostro feroce. Abbiamo qui dei compagni che possono aiutarci, sei impazzita. Smettetela di litigare, procediamo. Io lungo la strada chiedo a Ismark dove ha imparato a combattere. Mi sono addestrato per tutta la vita, nell'attesa di incontrare il diavolo. E finalmente usciamo dalla radura e vediamo il ponte che si affaccia alle cascate di Zer. Seguendo la strada sterrata che si inerpica lungo il fianco della montagna, si giunge davanti a un ponte di pietra arcuato e incrostato di muffa che attraversa un burrone naturale. Sul lato del ponte più vicino alla montagna, una cascata si riversa in una pozza nebbiosa 300 metri più in basso. La pozza alimenta un fiume che serpeggia tra i pini, avvolti dalla nebbia di cui la valle è ammantata. E agli angoli del ponte campeggiano gargoyle ammantati di muschio nero, con i volti erosi dalle intemperie. Ci siamo quasi. Volete fare Vi qualcosa? faccio ricordate di non guardare negli occhi le statue come ci hanno detto i Vistani. voglio fare un tiro di... cioè voglio osservare bene tutto l'ambiente attorno per vedere eventuali pericoli. E vedi questo burrone che scende giù a valle nella cascata. Le pareti sono molto lisce e sono umide. Qualora voleste provare in qualche modo, per qualche motivo, a scavalcarle, dovrete essere molto, molto, ma molto abili e molto agili. Questa è per caso la cascata dove è stato buttato giù il mago? Non è nelle vicinanze? O è questa? Cioè il mago è stato buttato giù da un dirupo di Ravenloft, quindi non c'entra niente con questa zona No, della mappa, ok? erano sul lago che vedevamo ieri. Ok, no, era una domanda che ieri. Sono passati 5 minuti. Non perdiamo altro tempo, andiamo. Ci avviciniamo. Atros si mette il cappuccio e se lo mette a mezza faccia, giusto per vedere
il pavimento fino in fondo. Ok. Quello che vedete davanti a voi è un lungo ponte di pietra. Ci sono, vedete, queste statue di gargoyle proprio davanti a voi. Ismark vi dice: non guardatele, non guardate le statue. No, tranquillo, sono più brutto dell'elfo, non le guarderò. E io abbasso lo Parli di stress, sguardo. vero? Mi metto il cappuccio e abbasso lo sguardo. Ok. Io mi metto la mano quasi sugli occhi abbassando la testa. Cominciate ad attraversare il ponte. Le statue sono davvero molto vicine. Irina, Non ho- guarda giù. Non appena tentate di superarle, Irina ti Per sente favore. e è quasi tentata di sollevare lo sguardo. Soprattutto E perché tiro giù. Cazzo, Irina. Le chino la testa, la testa, però non in quel senso. e soprattutto perché percezione, tutti quanti. Non mi piace. Probabilmente Aspetta, prima che tutti facciate percezione, sto attivando. Vabbè, tanto lo puoi usare, lo puoi dire anche dopo. Sto attivando ispirazione bardica per tutti. Cosa Vi levo- fai? Vi do la possibilità di tirare un D6 aggiuntivo a tutte le prove delle abilità. Tolgo un uso di ispirazione bardica. Rifacciamolo da capo, tirate tutti percezione, avete ispirazione bardica e potete tirare un D6 Ok. aggiuntivo eventualmente. È tipo se tiro un D6 aggiuntivo per aumentare il mio tiro, faccio così e quindi c'è 6 più Più 6, 6, 12. 12, 17 Atros. 17. Ok, 14, Feredir. 14 C'è più. un 3 di Amon che fa 10, va Fatto. bene. Va bene. Ho fatto 3. Ho fatto in realtà 23. Amon, ispirazione bardica vale anche per te. Sì, infatti Poi lo stavo usando. Tira il D6. Io 17, eh? Ok, Bello. bellissimo. Ragazzi, sentite la seguente cosa. State per superare i gargoyle e sentite un rumore della pietra che si sfalda. Ciottoli di pietra cadono ai vostri piedi e sentite il suono di lievi ruggiti. Che cosa fate? Ragazzi, fuori a manetta dal ponte. Qualsiasi scontro fuori dal ponte. Inizio a correre. Scatto. Io pure. E Ismark. Correte! Alle vostre spalle sentite il rumore di ali di 2 gargoyle che vi stanno inseguendo. Non voltatevi! Continuate a correre! Svelti, svelti! Iniziate a intravedere l'uscita del ponte. Amon, mentre state correndo davanti a voi, vedi una figura. Sembrerebbe un uomo. È molto grosso, è enorme, muscoloso, ha un elmo di ferro con la testa di un corvo e un'ascia che è il doppio di lui. Vi sta quasi attendendo all'uscita del ponte quando vedi che scatta in avanti verso di voi, getta a terra la punta dell'ascia con un tonfo e fa si mette lì davanti e velocemente avanza. Vi faccio tirare a tutti iniziativa. Inizia Rust. Ovviamente il cazzo. Provo a spostarmi. Intanto vediamo quanti fat. Velocemente, mi raccomando.
senza Sì, stare sì, troppo... sacrifico le mie azioni di movimento per rinfoderare la sciabipenne, Ok. sfodero la Bali Molto bene. e provo ad attaccare. Mancato. Ok. Tocca ad Amon. Allora, Glielo fai, l'obiettivo, oltre a fare il danno ai gargoyle, è cercare di frantumare il ponte così non possono passare. Amon, Non Hanno possono le ali, passare Dani. chi? I gargoyle hanno le ali. Hanno le ali, minchia, Dani. minchia, vero, hanno le ali. Ma in ogni caso, se lo prendo qua, se tiro qua, li prendo entrambi. Amon si sente che con voce bassa e molto roca inizia a parlare una lingua che gli altri non riescono a riconoscere, ma subito dopo si sentono dei fulmini cadere sui due gargoyle e Amon attiva frantumare. A questo punto tu dovresti fare un tiro salvezza su Costituzione. Se fallisci subisci 3 di 8 danni. Cazzo. Cazzo, Cazzissimo. cazzarolissima. Superato. Vabbè, metà Metà dei danni danni. si beccano. Minchia, quanta vita c'hanno questi? 30 punti ferita almeno. A Lucinda. Colpito. Arco corto. Lanci, scocchi una freccia. E Atros vede che la situazione è la seguente, per cui si piazza al centro qui e attiva armatura di Agatis. Ok? Ok. Punti ferita E passa il extra. suo turno. Temporanei. Passa il suo Ogni turno. qualvolta vengo colpito, chi mi colpisce subisce 10 danni finché non vengono debellati tutti i punti ferita temporanei. Feredir. Bella. Ok, io al solito l'azione bonus la posso fare dopo l'attacco, Lo no? puoi fare quando vuoi l'azione bonus. Lo puoi fare sempre. No. Allora, Quando te pare. prima attacco lui. Direi che l'ho preso. Preso. Ok, visto che l'ho preso, vado di danni direttamente. Bravo. Uno Ok. sbraghino hai fatto. Preso. Non gli ho tolto un cazzo, Ne ragazzi. hai tolto 13 a voglia. Come non Tocca hai tolto un a cazzo? Ismark. Bismarck. Ismark punta il distruttore. 3 danni. La freccia arriva sul corpo del distruttore e lui se ne sbatte completamente. E il distruttore avanza. Sarebbe bellissimo. Non ci arrivi, non ci arrivi. Non ci sei arrivi, non ci lontano, arrivi, non ci ci arrivi. Immagini l'azione nella vita Peggio. reale è questo qua che si avvicina verso di te, Niente. arriva 3 metri Fa un da passo destra. avanti. Ok. Gargoyle. Aspetta. Il gargoyle vola verso di voi. Si affianca ad Atros. Lo mira. E attacca con un artiglio. Anzi, fa multi-attacco e attacca con l'artiglio. Colpito. Colpito. È morso. Porca mignotta che Colpito. tiri. Yes. Danno. E danno. Ok, se non sbaglio avevi attivato l'armatura di Agatis. Ok, allora subisce 10 danni da freddo. Ok, perfetto. Vado su Irina. Attento Atros! Alle sue spalle! Irina mira il gargoyle. Spada. Danno. Preso. 5 danni. Secondo gargoyle si avvicina anche lui qui e attacca Atros con vantaggio. Multi attacco. Addio ragazzi, è stato un Artiglio. piacere. Minchia critico. È morso.
Ok. Che sono a 9 punti ferita. Porca mignotta. Ah no, sono a sei 2 punti ferita. a 2 punti scusate. ferita. Atros è molto ferito. Aspettate. Ok. Rust. Io continuo ad attaccare il tizio, il distruttore di sto cazzo, con la balestra leggera. Non farmi passare subito il turno dopo, Sì. ok? Colpito? No, mancato, scusami. No, non ho mancato. Non mi muovo e rinfodero la balestra sacrificando il movimento e tiro fuori l'asciapipen. Ok. Amon. Allora, nel momento in cui Atros subisce l'attacco, Mhm. Amon ovviamente si trova spaventato e perché non mi fa mirare? Ok, ora mi fa mirare. Punta il Gargoyle che ha di fronte e sempre con una voce bassa e quasi demoniaca attiva i sussurri dissonanti. Tu dovresti tirare un tiro salvezza. Tiro Se lo salvezza. non lo Non superi, superato. non lo superi, subisci danni e ti devi allontanare quanto più possibile. Quindi dai attacco di opportunità. Quindi concedo un attacco Sposta- di opportunità. Ehm, Qual è questo? Sempre a me? Sempre Che penso a a tutti. tutti e tre. a tutti e tre. Irina, Atros Atros e e Amon. Amon. Quindi io attacco con la spada a 2 mani e non lo Irina prendo. attacca con la spada Non penso di aver fatto il danno con un e lo ha preso. E lo prendo. E Atros? Anche io attacco con la spada. Che sono vicino. Ok. Un po' di danno. Però lui si deve allontanare ora quanto più possibile. Quanto più possibile, vediamo. Ok, si è allontanato di 30 feet. Va Lucinda. Scusa, una domanda tecnica. Se io sono dietro ad Amon, ok, quindi teoricamente lui mi nasconde. Perché pensavo che se io sono dietro ad Amon e uso azione scaltra per cercare di nascondermi il più possibile, posso tirare con vantaggio se dico ad Amon che gli sto poggiando una freccia sulla spalla e di stare immobile e di sferrare l'attacco senza che il gargoyle lo veda. Mi piace. Fallo. Fai, se fai uno mi tagli un orecchio. Il rischio Vabbè, di c'è tagliare l'altro. mezz'orecchia ad Amon. Fallo. L'azione mi piace. Allora, Fallo. Amon all'orecchia sventola. In Dungeons quindi and Dragons si può fare tutto, il limite è l'immaginazione. Quello che si può All'orecchia sventola, fare quindi. è adattare alle regole. Quindi lo puoi fare. Infatti la freccia la puoi mettere qua nell'orecchia sventola. Era Ok. uscito uno. Colpito. Hai colpito il gargoyle. Svacantalo. Oh. Bella. Ok, bella. Bella mossa. Scopriamo che i gargoyle perdono sangue. Atros. E Amon non ha perso un orecchio. Ok, il cazzo. Ok, mica tanto. Sganciati. Sì, stavo proprio per fare questa roba qua. Disimpegno. Ti stai disimpegnando dalla battaglia senza generare attacco di opportunità da parte del tuo nemico nei tuoi confronti. Tocca Ok. a Feredir. Io non posso fare altro che attaccare con le doppie spade Bravo. il tipo. Direi che l'ho mancato. Mancato. Vado con la seconda. Preso. Preso. Vado di danni. 5. 5 dadi. Vado con In realtà 3, Fede. Non Sì, devi in realtà sommare. Non devi sommare il bonus. Col secondo. Ismark. Ah, Ok, sì. Il bonus Sì, destrezza sì, ai sì, danni. sì, sì. No, forza. Mhm.
non ha parare, quindi Ismark deve per forza concentrarsi sul gargoyle. Ha sempre la sua balestra in mano, mira e scocca. Mancato. Glielo buttana della miseria. Occhio di Fabio. Il distruttore. Si avvicina, passo pesante, imbraccia l'arma. Vi manca convinzione. Solleva l'ascia. La citazione non è stata capita da nessuno, ma la cosa mi piace. E Rust, preparati. Oh oh. Giustamente, mica Ismar. Preso. Danni. Lui ha un'ascia così grossa che è tripenne, non è bipenne. È più grande di Rust. Tiro salvezza. Minchia. Superato, metà dei danni. Ah, vabbè. Secondo colpo. Mancato. Vedi il distruttore che fa su di te. Tocca a Irina. Irina è spaventata, molto spaventata dal tizio che si è appena avvicinato, e quindi l'unica cosa che può fare in questo momento è cercare di aiutarvi contro il gargoyle. Lo mira e ancora una spada su di lui. Bella. Preso. Danni. Ok, 7 danni. Gargoyle. Il gargoyle va Chi mira? contro Irina, che l'ha appena attaccata. Multiattacco, morso e artiglio. E lei spara il colpo. Che cazzo è? Perry, Perriato. Perry Mason. Rust. No, non sono fottuti, non sono fottuti. A me sembra che la convinzione manchi a te in realtà. Ma... Direttamente da un film di Quentin Quanquino. Di Twentin Quarantino. Cercando di fare un passo verso sotto, vediamo se lo fa. Ok, così a fianco, giusto? Grazie a Ismark. Un passettino. Esatto. Sì. Certo. Mamma mia, critico! Critico. Gli scaramenti Ogni lascia, mani. gliela conficchi sul tricipite. Dove Adesso è arriva? adesso Dove diventa arriva? un bicipite. Sull'osso troncoconico. Uso azione impetuosa Impeta, figlio mio, impeta. per attaccare nuovamente. Mamma mia. Madonna! Super Saiyan. E ti sei sentito malino nel secondo attacco. Preso. Bellissimo. Bella. Mamma, che soddisfazione che mi stai dando. Mamma mia. Madonna. Amon. Placa sto cazzo. Amon si sposta per attaccare il gargoyle, ma mentre si sposta dice al nano: parlerò di te come come cazzo ti chiami? Rust metti trebbia. No. Non esistono avvicino- le trebbie in questo, vabbè. Le Sì, inventiamo. esatto, non esiste. Vabbè. E attacca con la spada. Mancato. Ma non penso mancato, porca troia, devo allenarmi. Eri troppo ingallato. Lucinda. Eri troppo. Ho cazzato eri da... troppo- Ma troppo accanto a Feridir, dovevi andargli. volevo fare copertura Irina in realtà, per questo mi sono messo. Bello. Mamma mia, mamma mia. Altre legnate forti. Ma su Ismark l'hai fatto? Ho visto l'animazione di dare una mazzata a Ismark. Mamma mia. Quanti danni Ciao, fa? baby. 30 danni. Ti manca convinzione. Atros. Sì, lui, vedete che lui sta subendo i danni e geme mentre subisce i danni, ma comunque rimane massiccio, una roccia davanti a voi. Boom. Atros punta sul gargoyle. Colpito. 6 danni. Ok.
Si è spostato, perfetto. Feredir. Basta, vaffanculo, attivo un altro marchio del cacciatore su questo stronzo. Vado di attacco prima, che ogni volta che lo prendo, cioè se lo prendo. Peccato. Ok, lo prendo. Ok, con questo gli fai Vado anche i di danni di Mhm. marchio del cacciatore. Vado. Vadi. Fatto. 6 danni totali. Ok. 6, giusto, hai ragione, sempre per quel discorso. Ismark mira il distruttore implacabile Fammi vedere sto critico Ismark. e Calma. lascia andare un che fennente cazzo. dall'alto verso il Che basso, cazzo. che lo manca. Dai, forza, vogliamo vedere quest'ira, Lamberto. Il distruttore implacabile. Non ha ira il distruttore implacabile. Ah no? Sembrava uno sbabbaro. Non è ira, è incazzatura. Eppure è scritto in maiuscolo tutto quanto, quindi. Multi, Lo vede, in realtà. multi-attacco su Ismark. Si volta verso di lui. Allora, l'ascia di Rust è conficcata nel tricipite del distruttore. Il distruttore afferra la lama di Rust e la tira via. Si volta verso Ismark e gli lascia andare un'asciata gigante. Mancato. E di nuovo a seguire un altro colpo. Mancato. Ismark li schiva come un'anguilla, sguscia via. Come un'anguilla. Irina, lei punta al gargoyle, ancora con la spada. Mancato. Tocca al gargoyle, che questa volta mira Feredir. Si volta. Mancami. Si volta verso di lui e multi-attacco. Artiglio Merda. e morso. Mancato. Mancato. Preso. Man- Danni. Dai, ma quello è a cavallo, non vale. 3 danni. Tocca a Rust. Dai, rastalo. Arrestalo. Oh, mamma mia, un altro Madonna. critico. Rasti. Questa volta vedi che lui lo sente il colpo. Oh. Mi sembri ancora poco convinto. Danni, 23 danni. Ok, tocca ad Amon. Comunque 3 critici e quello ancora ha più di un terzo di vita. E vabbè. Sì, infatti, è una bestia. Ci stiamo gasando un attimino 100 velocemente. Falli due passi. Spadata di nuovo. A 2 mani. Falli. Fallito di nuovo. Li potevi fare 2 passi. Mancato. Tocca. Dove? Ti puoi spostare se vuoi. Affiancamento. Ma voglio fare copertura Irina. Se immagina la Lucinda. scena che mi sposto, gli lascio il fianco libero a quella. Attacco furtivo, Ok. fronzone enorme, spada corta. Sul distruttore implacabile. Preso. E l'hai preso. Danni, Dai, pacchiamolo. 15 danni. Tocca ad Atros. Tocca ad Atros. Vabbè, a sto punto... Mancato sul gargoyle. Go. Ok. Feredir. Vado sempre dello stesso meccanismo. Vado con la prima. Mancato. Vado con la seconda. Preso. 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 Faccio danni meno 2. Ok, aspetta. Fatto. Marchio del cacciatore sul gargoyle. Tocca Sempre Ismark. libero. Ehi Smark, fatti rispettare. Ci penso io. Tira con vantaggio contro il distruttore con la spada lunga. Perché non me lo fa tirare? Non me lo fa vabbè. tirare con vantaggio, ragazzi. Oh. Critico. Però riprova con vantaggio di nuovo. Ok.
19. Bene. Preso. Danni. 4 danni. Tocca al distruttore. Questa volta il distruttore mira Rust. Gli hai un po' rotto il cazzo. Solleva la sua ascia gigante, la fa roteare sopra la sua testa con una sola mano, la afferra con entrambe le mani. Mancato. E gli Mi scivola. abbasso così. Ti abbassi. Mi abbasso così. Sì, ti abbassi. Certo. Sono Irina. radente al sole. Di nuovo Irina sul gargoyle. Spada lunga. Morirà prima o poi sto Maria, gargoyle. ma Mancato. Scoprire mai. Gargoyle Cazzo. di nuovo su Feredir. Morso Mi ha e preso. artiglio. E ti ha preso e ti ha preso. Che Attilio. cazzo. E danno. Orca! Ti ha fatto bei danni. Merda. Aspetta. Ok, Rust. Again. Preso. - 12. Tocca ad Amon. Posto, vado qua. Spadata. Alto. Versatile. Ok, versatile. Oh, Bello. 9. 9 danni. Lucinda. Aspetta, finisco la mia azione e ritorno di nuovo a fare copertura Ok. ad Irina. Lucinda. No. Ah, l'hai scritto mezz'ora fa, sono fottuto. Lo so, il combattimento. Però sta Io dando dico soddisfazione. Bello, Mamma mia. bello, vai Lucinda. Ammazziamolo, vai. Bello. Sperando Che che bello. sia l'ultimo. Dai che è l'ultimo col critical. Che bello avere dei compagni che sono fotti. Fotti. 20 danni. Vado con Atros. Ci siamo. Dai, ci siamo quasi. Gliel'abbiamo fatto questo. Ora lo spacca Ismark. Sul Dai, gargoyle. dai, l'ultimo colpo. Preso. Oh, Ok. santo cielo. Il gargoyle sì. si distrugge come pietra. Tocca a Feredir. Ok. Io Finiscilo. prima di curarmi miro su quel pezzo di merda gigantesco. 5. Sì. Ok. C'è infinito il marchio del cacciatore. Sì, Fino a un'azione quando non bonus. muore, sì. Grazie, Grandiosa bonus. questa cosa. No, pensavo avesse gli slot pure quello. Grandiosa come cosa. Ismark. Di nuovo. Ismark, finiscilo. Lo manca al primo colpo. E gli dà. Ma io attacco con vantaggio perché c'è Rust. Giusto? Ok. Addio. Mancato ugualmente con vantaggio. Il distruttore va su Rust. Mancato. Lo colpisce di nuovo. Tenta di colpirlo di nuovo con l'ascia. Mancato 2 volte. Troppo basso, troppo Gargoyle basso. morto. Irina. Che schifo, Mancato. però Irina, minchia. Che cazzo, Irina, resta a casa. Rust. Dai. Una No. Oh. squadra fortissima. Critico. Faccio. Non sei affatto concentrato. Minchia, quello se le salsa, le conserva. Mi porterai i fiori sulla tomba, non eri concentrato. Voglio Ok. quella cazzo di ascia mentre gli taglio la testa. Gliela scappo dalle mani, cazzo. Gli tranci una gamba, lui cade a terra e gli tagli la testa. Pum. Assolutamente. Fine combattimento. Sì, ma mi sa che non mi ha sentito. Ti ho sentito. Mamma mia, quanto è Signori, Che cazzo? 1105 punti esperienza, meritatissimi, bravi tutti. Meritati.
Molto bene. Solo per tutti i critici che ti abbiamo dato. Minchia, abbiamo fatto Minchia, un sacco seriamente? di picciotti oggi. Molto Assurdo. bene, bravi tutti. Vedi voi, ho tirato solo 1 e 2. Davi, tu quanti punti vita avevi alla fine? 1. 2. Sei rimasto 1. Anche io Due sono punti 2 vita. punti vita. Posso consigliare di attivare un campo di fortuna subito dopo il ponte per riprendere un pochettino le forze? Allora, Andiamo a fare uno short rest. Ismark Short. si vede che è molto stanco, affaticato. Ismark, cazzo, sei stanco di non prendere un cazzo, vero? Siete stati bravissimi. Senza di voi non so se ce l'avremmo mai fatta. Non si sì. può dire lo stesso però di te. Parli sul serio? Siete più stronzi del Drow. Hai ragione, Elfo. Me ne scuso. Non sono bravo Bene, quanto dire. voi. Ismark, non ti preoccupare, Ismark. Feredir è un bullone. Ismark. Fa niente. Eh, avrai Feredir tempo ha per assolutamente allenarti. ragione. Come potrei mai proteggere mia sorella? Sono un debole. Con un po' di autostima in più, Ismark, dai, su. Faccio Svegliamo. un passo verso Ismark e gli dico: tranquillo, non disperarti. Nella casa maledetta mi è successa la stessa identica cosa con l'Orgot. Arriverà il momento in cui sarai tu a salvare noi. Ti ringrazio delle Ma tue Ma non è parole. questo il giorno. Mi rinfranchi, mi dai fiducia. Irina, cercherò di fidarmi un po' più di te. Grazie, Ismark. Adesso andiamo. Abbiamo molta strada da fare. Ci avventuriamo oltre il ponte. Come vedete intorno a voi ci sono alte rocce e davanti a voi c'è un paesaggio, questo paesaggio qui, che scorgete, di cui non scorgete la fine, e appena arrivate alla fine di questa strada vedete qualcosa di familiare. Un Una bella incrocio porta. con i cancelli di Barovia. Tirate percezione. Ok. Tiriamo percezione appena carica la mappa, magari, ma dico ragazzi, ok ragazzi, questa è la porta ovest di Barovia. Mamma mia, ma io ho fatto 26. Mare, Amon. c'ho 17 di percezione, guardo con gli occhi chiusi. Vedi avvicinarsi da una collina, scendere una carrozza trainata da 4 cavalli. È una carrozza nera che si avvicina No. dalla distanza. Ismark deglutisce. Irina si mette alle sue spalle, afferrandogli un braccio. La carrozza si ferma a una decina di metri da voi. E Ismark fa: cosa sta succedendo? Dei corvi sono tutti intorno a voi, uno stormo di corvi che si va ad appollaiare sul tronco di un albero. Uno di questi stridisce. Il suo occhio batte velocemente, il suo collo si gira a destra e a sinistra e vi fissa dall'alto. Ve ne accorgete? La porta della carrozza si apre e vi mostra un interno molto grande. Ma Amon, tu sei l'unico che vedi che all'interno della carrozza non c'è assolutamente niente fuorché un rotolo di pergamena. Dalla tua distanza riesci anche a vedere il sigillo. Sono 10 metri, ma per te è come se fosse mezzo metro. Neanche. Come se l'avessi proprio davanti a te. Il sigillo porta il simbolo di un corvo. Non ho idea di che cosa stia succedendo, Irina. Stai dietro di me. Ragazzi, forse dovremmo allontanarci. Attraversiamo le porte, andiamo a Vallaki. In realtà sono incuriosito da quella pergamena. Pergamena. Beh, a me sembra un invito. Comunque stringeremo esatto. coi tempi. Manina, Per l'una meno 20. Amon vuole utilizzare mano magica, Mhm. attiva mano magica, per provare a far entrare la mano all'interno della carrozza
e prendere la pergamena. La mano magica appare ed è scheletrica, di un azzurrognolo evanescente, il tipico colore che ti appartiene, però è scheletrica. È scheletrica, quindi subisce l'influenza della carrozza, dell'aria, della situazione dell'ambiente. Raggiunge la carrozza all'interno, afferra la pergamena e te la porta. Ok, Amon la prende in mano, guarda il sigillo prima per che gli rimanga impresso negli occhi, magari lo rivede più avanti. Guarda gli Ma altri e aspetta, dice... non farlo. E Irina, Esatto. cosa c'è, Ismark? Io lo conosco quel sigillo. È il suo sigillo. Il sigillo del diavolo. Mi pare abbastanza ovvio che i corvi siano di Strahd. Vi indico i corvi che ci sono sulla carrozza. Quelle A sono meno le che sue non spie, sia. dice Irina. Indico il corvo che c'è nel sigillo. È sicuramente lui. Non aprire quella missiva, Amon. Dobbiamo andare Non via da siete- qui. Non siete curiosi di sapere perché l'onnipotente Strahd ha mandato una carrozza spettrale con 4 cavalli così bardata per consegnarci una missiva? Quello Beh, che fa Strahd ha sempre un motivo di esistere, ma io devo proteggere mia sorella. Amon forse ha ragione, Ismark. Dovremmo conoscere qualcosa di più riguardo a quanto sta accadendo. Voi che ne dite, ragazzi? Atros prende la parola e dice: beh, sicuramente non sarà la missiva. Secondo me là dentro troverai solamente un invito ad andare a Ravenloft. Chiaro. Apri l'Amon. Un invito Ho la- cordiale. Sarebbe potuto venire di persona, d'altronde, no? Ah, magari è lì sopra che ci sta... Che ci sta Amon. guardando. Esatto. Amon apre e legge cosa c'è scritto. È una lettera di invito. Amici miei, Punto Sherlock Holmes per me. amici miei. Non lo leggo da qui perché è scritto in aramaico antico. Amici miei, sappiate che sono stato io a portarvi in questa terra, la mia casa, e sappiate che io e solo io posso permettervi di uscirne. Desidero invitarvi a cena presso il mio castello, così da incontrarci in una parvenza di civiltà. Il vostro passaggio qui sarà un passaggio sicuro. Attendo con trepidazione il vostro arrivo. Il vostro umile anfitrione, Strahd von Zarovich. Vuole Ismark. Ripongo la pergamena nello zaino e dico: allora, secondo me la cosa è abbastanza semplice, ovvero o accettiamo l'invito o nessuno uscirà da Barovia. Esatto, io non credo che sia una trappola. Se ci volesse tutti morti, ci ucciderebbe tutti anche adesso. Saremmo già morti. Sa benissimo che siamo con Irina, sa benissimo che siamo con suo fratello, che siamo con te, Però- Ismark. Però non hai- invita loro. Ha invitato noi, vi continuo a dire, Irina non è l'obiettivo principale. Io direi che noi andiamo e loro escono dalle porte in sicurezza. Ismark Ah, prende sì, parola e sì. dice: vi sciolgo dal vostro patto, dalla vostra promessa. Io e Irina andremo per la nostra strada, avete già fatto tanto per noi. Ma Ismark, no. Non andremo a quel castello, non andremo a incontrare il diavolo, non ti porterò tra le sue grinfie. Nessuno ti ha invitato, Ismark. Irina, non devi venire qua, vai con tuo fratello. Arrivate a Vallaki, mettiti in salvo, al resto ci penseremo noi. E ci rivedremo lì. Ma Lucinda, probabilmente. io ho così tante domande da fargli. Ci sarà occasione. Poi parleremo, verremo Dille- a Vallaki, non ti preoccupare, non succederà niente. Dille a noi, le faremo noi per te, poi tanto ci rivedremo a Ballati. E quindi è qui che ci separiamo, dice Ismark. Sì. Non è
Non è un addio, è un arrivederci. È un arrivederci. Vi attenderò a Vallaki. Dirò a tutti del vostro arrivo. Non fatevi attendere troppo, vi aspetto lì. Ecco, magari la parte in cui dice a tutti del nostro arrivo non mi piace. Esatto. Vai Facciamo a che... Vallaki e dici che forse potrebbero arrivare degli amici strambi, ma non c'è bisogno che dici a tutti del nostro arrivo. magari Molto non lo bene dice per la qua. precisazione. Ok. Bene, allora non dirò a nessuno, forse a qualcuno nel vostro arrivo. Ok. Lascialo detto alla locanda. Sceglierò con E saggezza. basta. Ok. Buona fortuna ragazzi, ci rivedremo presto. Ismark vi porge la mano, come a stringervela. Irina vi Io saluta abbraccio Irina. e abbraccia Io Lucinda. abbraccio Irina. Buona fortuna. Che i diavoli vi guardino. Ancora una cosa, dice Ismark, prima di andarsene. Qualsiasi cosa vi dirà quel diavolo, non fidatevi assolutamente delle sue parole. Cercherà sicuramente di manipolarvi. Addio Grazie, addio. e grazie A di dopo. tutto. Sono nato nel luogo dell'inganno, figurati. Lo vogliamo dire tutti insieme? Fine Yes. sessione. Fine sessione. Fine sessione. Yes. E io voglio questa carrozza con questi cavalli al mio funerale. Ma che figo, ma Direi- vuol dire che la prossima volta siamo dentro il castello.